3 più, indossa due volte tenere per taglia, 3, Luca No, Zanella, 2 più, gira, taglia, lunga, lunga Anticipa, sì, 3 meno, lunga, apre, taglia E destra, quanto più, 80 Sinistra, 4 più, erba, 40 Polvere, destra, 1 più Dotto, stretto No, destra, aspetta, diventa, taglia, subito, attenzione 3 corta, poi apre, indossa, stai a destra, 10 Sinistra, 1 più, dentro No, tornandone, Sinistro Per, destra, 3 più, apre, 4, gira dopo l'albero, Zanella Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti